chatta con qualcuno è con chi chatti però si vabbè ma cosa vuoi contemplare sto gran cazzo che sta facendo vai di là va tutti i piatti della stanza puoi lavare tutto eh vuoi fare il lavoro sporco ti faccio contemplare cambia aspetto controllati esercitati negli scorsi semmeno non vediamo che parla guarda quale è il tuo desiderio odierno flirtare chiama qualcuno un donniciole giocare a scacchi se non costare una quantità esagerata giochiamo a scacchi è una madonna minchia se è bene e fai da te non puoi farlo prendi due pezzi di legno fai una scacchiera noi c'è un negozio cinese in zona cinque euro a scacchiere appunto guarda che diciamo l'altalene autoinvitiamoci infatti non possiamo andare a rompere i colloni alla gente e beh al parco magari ne abbiamo ormai tardi andiamo al parco ormai tardi no vabbè voglio andare al parco tutti e due vabbè mica ma siamo stanchi abbiamo un pochino di fermi andiamo a casa domani andiamo a spassarci no domani direi no perché io vado vabbè martedì tanto tu martedì o mercoledì mercoledì non lavoro mercoledì vedi amica devi sviluppare prepara da mangiare va sguattero con chi ci atti con il caldo solo uomini staccetta capo in vita così me la faccio io spero guarda chi sono i miei capi magari c'ho anche io la capa e invece c'è un uomo ciccione già redde frio e beh che il frio non è l'olio sì no quello è friol vabbè ah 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 dai muoviti vaffanculo strombo è tardi sono le sei vabbè è micchia è chiacchiera adesso la chiamo a chiacchiera come si mette a fare di macchiera nel formaggio tra l'altro io non vedo ne acqua ne sta facendo ne puoi prendere il mesto o li mangia crudi ma è chiacchiera un po' va curatrice di piante carnivore che fa è che compro il piante carnivore vediamo su questo flirtare con su con la capa che desideri stai che c'è altro tipo guarda la qualità ce la puoi fare ma sei una merda mica sei un cocco del cazzo sei ma sta in culo butta il giornale non lasciarlo lì per favore lo scompare l'ha inglobato allenati cardiovascolare di potenza alla tv se segui gil cooper e... si minchia guarda in cui il cazzo sta facendo il mio sto ancora parlando mangia poi hai bisogno bisogno d'amore dopo fammi andare a pisciare fammi una doccia e poi voglio andare a dormire bisogna ma fammi mangiare però l'ha messo in frigo testa di cazzo mangiare l'avanzi l'ha fatto lo stifo manca un'ora fa ah guarda qua che è più sceano un godo chi è? dovrà tirare l'acqua questo qui l'ha tirato l'ha tirato là in basso qua in basso la tirata eh io poi fammi fare una doccia e poi nanna di potenza ma con che faccia poi? ahahah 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 che tu che le faccio? ahahahah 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 È isolata bene per la casa? Sì I pannelli sono assorbenti o lunghi Ok, dopo l'igiene, tu se hai solo l'energia mentre mi sarai proprio alle pezze, devi fare i sbulti infatti Madonna! Minchia, sei uno schifo, sai E lì c'è pure il calzino sporchissimo adesso Allora, piscia Sì, aspetta, ci sono io in pane Va a mangiare Si muove quest'altro Minchia, quanto cazzo ci metti? Sta lavando il ginocchio da mezz'ora Tutto nudo, col culo di fuori Guarda che schifo che fai I mani schifo, i mani Fino a ricaricare l'energia alle sette Contanto che devo andare a lavorare alle quindici Posso lavorare fino a... posso dormire fino alle dodici Dai, muovi il culo Con la sua divisa da pappone Fa fargli rifare il letto a sto schifoso di merda No, non tu perché tu stai dormendo Eh, ho capito, un attimo Fai il letto Quando va al lavoro? No Che stai contando? Salveggelo allora Poi, mica, vado al lavoro Me la faccio un poco nella tipa La capa Mangia, fatti colazione Vaffanculo, mica Stai morendo di fame E pensa a giocare al computer Sen'altra testa di merda Guarda che accende tutte le luci intanto che sto dormendo No, io voglio... comunque voglio fare una chicca Aspetta Vabbè, vabbè Accedi tutte le luci No, rosa Non c'è rosa Tutte le luci No Questa stanza Vale, volevo tutte le luci Eh, almeno sono tutte rosse Eh, sei stronzo eh Ce l'hai cosa giocare col computer Guarda che... mi stacco i cavi eh Mi sposti mia madre Porta troia che spavento Devo... devo cambiarmi Mi cambio... Ti vengo a rompere la minchia e mi cambio da te E dice che tra un'ora passava Vabbè, sì perché... Ah, ci sono la luce Ti arriva tutta la luce rossa infatti Insomma, a destra dove sviluppano le foto Eh, comunque mi pare passi un'ora prima rispetto al tuo... Ci l'ho pensato anche io alla fine Basta! Che cazzo che sei... Minchia che... Così, è comparsa da lungo Hai chiuso il capo nella ricerca Oggi almeno avete tempo buono È vero, minchia, così me... Me la sbatto sul... Sul tavolo Ma che c'è la postina fuori? Voglio parlare Alma Tanti Alma Tanti? Ti chiamo Alma Tanti Ho scappato da via Corsa, corsa via Capito che deve essere celere Per la colazione Gaufre Gaufre Che sappiamo tutti cos'è la gaufre Entrata vediamo la gaufre con le uova che sta spaccando Le ha spaccate... Le ha spaccate sul coso Dove le ha spaccate? Le ha tagliere Tutto dentro, anche il tagliere Ah, prima ha spaccato le uova, poi ha preso i gusci la butta di dentro Com'è? Ma che schifo Allora Rimescola di nuovo, che schifo Si è leccato il coso e l'ha rimesso dentro Ho visto Anche se sono sempre... Ah... Oh, Paolo è pronto per entrare nell'unione del creatore dell'altra cucina Puzzano già o sono caldi? No, sono caldi Guarda, ci sono delle foto di famiglie, di chi sono? Mi dico lì prima, sono morti qua dentro violentemente Oddio Sa mangiare Non sa... Cioè, sa cucinare ma non sa mangiare? No Devo pisciare Non è pisciare? Che schifo Il bagno di un ceso pubblico Eh, guarda come non lo pulisce Ha visto ma non l'ha pulito No, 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 alle 15 vado al lavoro quindi io lo faccio pulire Lui pulendo dentro pulisce anche fuori, guarda Vabbè, certo Eh, è concentrato per lavarsi i denti eh Che schifo ma... E' rabbia quella, mi sa Cioè, compaiono lì, non è che arrivano, compaiono Si materializzano davanti alla coppia Eh... Esce già così, tanto che adesso torno Stai con i tuoi Fai lecca a piedi del capo, non ci posso credere Può migliorare la relazione Ah, guadagnà? Oggi guadagnà 241 Mica, sono troppo lì Un po' tre colleghi Stai con i tuoi colleghi Stai con i tuoi colleghi La guarda solo, no Dove è Daniela? Scusa Proprio prima di invitarla Sta guina Sta zoccolaccia Mi ha detto Super velocità Eh, ma... Super velocità Eh, si chiamano super velocità Veramente Velocità super Non è che non hai fatto il letto Sozzo Ho pulito il cesso Sì Ma possiamo chiamare una che ci viene a pulire in casa Non abbiamo... Non abbiamo solito Sì, ma magari arriva... Quella che ci rubano in casa Bello quel piatto che hai fatto Tutto nello Mica, che merda che è venuto Certo, saluto a te tra poco Attenzione Fagli mangiare quello schifo E' la, e' la, e' la Sì, ma c'ho fame Vabbè, invitala dentro Voi dici, guarda Invita dentro Devi mangiare, però E' fuori da dieci minuti Qualità rivoltante Ripulisci Tutti i meri? Sì, che merda Non è che è capace di fare due maccheroni Vedi, i coglioni Poveraccia Ho dato una spallata Vedete se hai almeno 200 Che cazzo fa? Ah, è stanco C'ha una faccia da culo C'ho pure fame Romantica Sei single? E' zoccola Tu, tu stai morendo Non so se piace bene perchè ma Oddio, cosa c'è la roba? Sotto stress Eh, perchè gli ho messo lavoro sodo Venta la ponte, va Guarda, guarda come si son visti Vedi cosa dice? Oh Una relazione con Boyd Me ne batte le balle di Boyd Nooo Non è che zoccola E' troia, voglio fare il culo Ah, c'era di più di lavoro, ora Sì, certo E' schifosamente benestante E' schifosamente benestante E' chiaro, come Rosy c'è il mio sim Madonna Che cazzo entra? Vabbè Sarò un ladro Un pasto veloce se n'è Mangiamo un solo fanno in marvellato in questo caso? Sì sì Ma io devo la mia macchina E sei qua Torno col taxi Sì Cambiati, cambiati che non voglio che mi vedano così Come cazzo è giusto Non so, devo mandare la fredda E' vero anche questa luputa E' entro Metti a giocare Vado a dormire da te perché tu ti metti a giocare Eh lo so Dormi nel posto di Paolo Oh Dormi fino a 7 Aspetta Così evitiamo anche di fare così No, si pisce addosso nel sonno poi Aspetta Gli ultimi comandi ti faccio Dall'altro è un computer così Riusci a far girare lo gioco là Sì Te golezzi Giù su cosi Un pezzo di carne Mi sto divertendo Mi sto divertendo Cioè come mi sto divertendo Tu Se ogni tanto compare qualche freccia verde Ah Da voi pure Vediamo se sono di qualità più elevata della tua Vabbè Ninja Sono un coglione Non c'è neanche due maccheroni per fare il brutto Come fai a bruciare i maccheroni poi? Il conto è rendervi scoppi Vabbè Se non c'è la fonduta perché è il formaggio Quando fai la fonduta E bruci quella Eh vabbè Sti cazzi Deve essere un piccio per bruciare la fonduta Tra l'altro poi discorsi interessanti Sì Sì Vai a dormire Diciamo Domani mangio quelli Anche se puzzeranno come la merda Sì Nu Diciamo Diciamo Qui